Всем здорово! Вы на канале Эвайт, меня зовут Влад. А я Антон. И у нас сегодня весенний день. Пускай сейчас и лето, но день весенний. Да. BTS, вы давно просили. Вы прям просили сильно. Очень сильно. А тут два косаря подписчиков, и прям мы должны это сделать. Залететь. А еще завтра день BTS. И так вот звезды совпали все. Теория и клип одним видосом. Залетает. Это же подарок. Подарок для вас. Ну а перед просмотром, чатик в Дискорде, уже в Дискорде. Подписка и Инстаграм. Самое главное, на YouTube подписывайтесь. Везде подписывайтесь. На YouTube не слушайте. А мы начинаем. Братанчик. 25 евро, 25 злотых. Нет. Под поезд. Нет. Да. Совсем дурачок. А как же мамка? Беларусь. Это, блядь, Светлогорск, да. Мост переезжаешь. Советский плацкарт. Но. Балтийское море. Мустанг. 5-литровый, по-любому. Прикольная картинка, он его. Пальцы на хате. Ну да. I miss you, I miss you. Дениска. Рэпчик пошел. Уже никого нет, свет не горит в купе, короче. И тут никого нет. Я понял, о чем она. Ну да, ты мой лучший друг. Хо-хо-хо-хо.
ну чё ты? Не расстраивайся. Да ну не. Что да не? Кеды повесил. Мы вот тут недавно за кадром говорили про разность между попсой обыкновенной и попсой коммерческой. Вот попса обыкновенная. Ну да. Но по крайней мере этот трек отличается от всех остальных треков. Он не похож вот, на остальные. Вот, вот она. Где это есть фишка. Нет никаких дропов, нет никаких вот ходов прикольных. Это она спокойная. Ровная. Попса идет. Обыкновенная. Ну, как-то пока что немножечко не туда. По смыслу, ну, что-то про лучших друзей, естественно. Нет. Кого-то не теряли. Наверное, скорее всего. Я не знаю, по музыке слабовато, очень слабо. Ну, я говорю, единственные плюсы вот этого клипа, тех, что мы смотрели раньше, ну, музыки, точнее, песни, трека, то, что не похож на другие треки, которые у них были. У них те треки заряжающие, такие у нас были, такие... Какие там мотивирующие. Сколько такие. Мы с тобой их видели? Штуки 4-5? Но тем не менее. Ты говоришь про все. Не все, которые у нас на канале были. Только которые у нас на канале были. Но этот отличается, да. Спокойный, ровный. Но тоже такие треки надо. На реальных событиях какая-то история. Возможно, поэтому клип такой. Но это вот чувачок, который лег под поезд, осуждаю. Так делать нельзя. Нельзя. А то потом поезд вот так ёб и... И ёб. А у тебя же там друзья есть, которые тебя походу искали. Ну, а потом кеды повесили. Пора теперь посмотреть теорию. И понять, правильно ли мы подумали. Не, ну теория там, прошу, видишь, ну, теория будет замороченная опять, скорее всего. Кто знает. Поэтому заваривай чаечек, бери конфетки, печеньки. А мы скоро вернемся. Да. И будем страдать. За теорией. Да. А мы вернулись с теорией. Все, что осталось неизвестным, станет известным. Станет известным. А может быть и нет. Может быть, ничего не поймем. Или теория неправильна. А вдруг понеслась. Benvenuti nel mio canale. Oggi analizzeremo insieme il video della canzone Spring Day dei BTS. Вот и для особо чувствительных. Spring Day è uno dei brani del nuovo repackage album. Wings, you never walk alone. Se fate attenzione potete notare che Beh, началось. О, nostri gialli. Все. Il nostro giallo è un simbolo universale, infatti lo trovate anche fra le emoji di WhatsApp. Può avere vari significati, ma per lo più è associato a coloro che attendono il ritorno di una persona cara. Rientra nella categoria dei nastri della consapevolezza, usati per esprimere sostegno a favore di cause e campagne civili. In particolare, è stato usato come simbolo in memoria delle vittime del naufragio del traghetto Sewol, che avvenne il 16 aprile 2014 e portò alla morte di 304 persone, la maggior parte delle quali studenti in gita scolastica. I BTS hanno recentemente fatto una donazione ai genitori delle vittime di questa tragedia, ma di questo parleremo più avanti. Ci sarebbe moltissimo da dire sulla questione, in particolare sul comportamento inaccettabile dell'equipaggio della nave e della guardia costiera o sulla corruzione e negligenza del governo e della stampa, ma mi limiterò a riportare le vicende più gravi connesse al video di Spring Day. Osserviamo la scena iniziale del video. V si trova in una stazione che in Corea non è più in funzione da molti anni, ma si inginocchia appoggiando le orecchie sulle rotaie per sentire se il treno stia arrivando. Se ascoltiamo bene, però, possiamo sentire il segnale sonoro di una nave. No? Reale, subito dopo l'inquadratura segue un treno immaginario su dei binari vuoti. Il treno traghetto non arriverà mai e vi finirà per camminare tristemente in mezzo alle rotaie. Queste scene rappresentano il sentimento dei parenti e degli amici delle vittime, l'aspettarsi di veder comparire da un momento all'altro i propri cari come se nulla fosse successo, ma anche la loro richiesta a lungo inascoltata di riportare a terra il traghetto che si trovava ancora negli abissi assieme ai corpi di 9 dispersi fino a Oh, gente, le parole della canzone sono mi mancava.
arrampicate. Mentre viene inquadrato il mare, Jimin che lo osserva. Poco dopo lo vediamo trovare delle scarpe sulla spiaggia. La scena fa quindi riferimento agli indumenti delle vittime, sia quelli persi in mare che quelli, come le scarpe che vedete, lasciati sul molo come tributo. Principe, я уже successivi alla tragedia. Я про гору с этой одежды, которая была. Jimin si tiene accanto le scarpe come a rappresentare un amico che non c'è più. Se i vestiti simboleggiano le vittime, gli oblò delle lavatrici ricordano quelli di una nave, quindi anche le lavatrici rappresentano il traghetto e i vestiti sono le persone intrappolate all'interno. I cestelli girano capovolgendosi, proprio come accadde al Sewol. Ascoltate cosa dice il testo della canzone in queste scene. Si riferisce all'ordine insensato che venne continuamente trasmesso ai passeggeri del Sewol e che fu una delle cause principali della loro morte. Sarebbe bastato saltare in mare per salvarsi. Solo in questi oblò che poi vengono incontrati da vicino sono stati aggiunti degli adesivi con le istruzioni, dove non a caso l'unica frase leggibile è "Don't forget". Non dimenticare è uno degli slogan più usati per ricordare le tragedie, ma nel caso del naufragio del Sewol è un messaggio particolarmente significativo, perché alle famiglie delle vittime e ai ragazzi sopravvissuti fu più volte ripetuto di accettare e dimenticare l'accaduto. Guardate ora questa foto. Ritrae uno dei sommozzatori incaricato di recuperare i corpi delle vittime dentro la camera di decompressione. L'oblò non vi ricorda qualcosa? E quest'altra scena in cui Jin inserisce la moneta per far partire la lavatrice si riferisce chiaramente agli interessi economici e alla corruzione che sono stati la reale causa dell'incidente. Per farvi capire questa e le scene successive, devo fare una breve pausa e spiegare alcune dinamiche della tragedia. Il naufragio del Sewol fu causato dal peso eccessivo dovuto a delle modifiche illegali effettuate. Alcuni membri del governo furono accusati di avere interessi finanziari nella società proprietaria del traghetto, ma le indagini furono portate avanti in modo poco trasparente e alla fine molti dei reali responsabili rimasero impuniti. Alcune delle Le responsabilità più gravi pesano sulla guardia costiera. Giunta sul luogo dell'incidente, dopo aver recuperato quelli che per legge avrebbero dovuto mettere in sicurezza i passeggeri, e cioè equipaggio e capitano, si premurò soltanto di impedire alle imbarcazioni civili accorse in aiuto di avvicinarsi. Nessuno dei soccorritori si introdusse nella nave o ruppe le finestre per liberare chi era intrappolato dentro. Alla fine la maggioranza dei sopravvissuti fu salvata dai pescherecci che riuscirono ad avvicinarsi. E intanto la nave continuava ad affondare, fino a che poche ore dopo divenne impossibile recuperare i passeggeri senza attrezzature per l'immersione. Nonostante ciò, la stampa, manipolata dal governo che non voleva perdere consensi elettorali, riportava alla nazione rassicuranti notizie false. I pochi giornalisti che si recarono sul posto furono licenziati e subirono pressioni e censure da parte del governo. In queste immagini si vede chiaramente come la guardia costiera abbia ostacolato e addirittura sabotato le operazioni di recupero di volontari esperti. Специально, короче, не спасали. Пытались поставить палки в прыжки, чтобы никто не спасал. Чтобы никто не спасал. Вот гандоны. Это же перебор, не? Вообще. Корея, как бы, ну, должна быть Южная Корея, должна быть как-то более быть адекватной, как бы, ну, более для людей. А как и у нас в СНГ, бля, все через бабло и через жопу. Ну, пидорасы. Ну, как обычно, все за бабло продается, понимаешь? А, без матов никак, сорян. Potete quindi immaginare la rabbia, la frustrazione e il senso di impotenza dei genitori accorsi sul posto, sapendo che i loro figli, forse ancora vivi grazie alle sacche d'aria, stavano morendo a causa dell'inspiegabile mancanza di azione di chi doveva salvarli.
Ritorniamo adesso alla scena della lavanderia, dove l'orologio segna le 9.35. Tra le 9.30 e le 9.45 le apparecchiature di comunicazione del Sewol smisero di funzionare e l'equipaggio fu tratto in salvo mentre i passeggeri venivano abbandonati al loro destino. Bravo, Suga, seduto su una pila di vestiti che è praticamente identica all'installazione Person dell'artista francese Christian Boltanski che state vedendo. Rappresenta le persone che ci hanno lasciati. Nel video i vestiti sono circondati dall'oscurità che ricorda appunto gli abissi del mare. In quest'altra scena possiamo notare attaccati alla giostra decine di nastri gialli. Qui abbiamo un'altra prova di come l'intero video faccia riferimento al naufragio di Sewol, che nel giorno di catastrofe tantissimi coreani mostrarono il proprio supporto alle famiglie coinvolte. Беру свои слова обратно. Песня огонь. Не, имеется в виду смысл песни огонь. Ну, там оно все связано. Как бы без смысла. Мне уже нравится. В полете переобулся быстро. Да, вот ты переобулся. Переоботник. Aderendo alla campagna dei nastri gialli, luoghi e strade della nazione furono colorati di fiocchi giallo speranza. Anche la giostra non è stata inserita a caso. You'll Never Walk Alone è una canzone di scena di un musicale per Liverpool, Carosello, e viene eseguita in due momenti, per confortare la protagonista subito dopo il suicidio del marito, che era appunto un giostraio, e poi come incoraggiamento verso la loro figlia che sta affrontando l'ultimo anno di scuola. Quindi abbiamo di nuovo i temi del lutto e del conforto. Vedete l'albero dentro il cerchio di luci che rappresenta la giostra? Simboleggia la vittima, ma anche il ciclo della vita. E questo ci ricollega anche all'albero della scena finale di Spring Day. E non è tutto. Questa canzone di scena è diventata l'inno ufficiale della squadra di calcio che mostrò il suo sostegno alla campagna dei nastri gialli con il tweet che state vedendo. Prima dell'incidente del Sewol, il Liverpool aveva infatti celebrato l'anniversario di un altro grande disastro e lo aveva fatto come da tradizione, cantando il suo inno You'll Never Walk Alone. Sto parlando della tragedia dello stadio di Hillsborough che provocò la morte di 96 persone, anche in questo caso molti dei quali ragazzi. Nel 2016 le famiglie delle vittime del Sewol hanno incontrato quelle delle vittime di Hillsborough, unendosi in una campagna comune. Questo perché in entrambi i casi la stampa corrotta riportò false notizie e i parenti delle vittime lottarono e lottano ancora per ottenere verità e giustizia. 돈도 필요 없고 보상도 필요 없고 신의 지도 다 필요 없거든요. 그것만 해주시면 대한민국의 안전한 지대가 여러분들의 손에 달려있다는 것 그거 하나만 명심해주시고 제발 도와주시시오. 야. Da tutto ciò capiamo che la scelta del titolo You Never Walk Alone non è stata affatto casuale. No. Un altro particolare è lo stato della giostra, arrugginita e rovinata proprio come le lamiere del Sewol sommerso, che è stato recuperato alcuni giorni fa poco dopo la caduta del governo. Oltre a collegarsi al titolo del musical, quindi, anche la giostra rappresenta la nave che trasportava gli studenti. Nelle scene successive del video, credo sia stato rappresentato il momento della morte delle vittime. JK sta sognando, infatti indossa vestiti diversi. Corre cercando un'uscita e qualcosa non quadra, tutto trema, le tende svolazzano. Dopo aver attraversato la lavanderia, che come ho detto simboleggia l'inavvistamento della nave, JK incontra gli altri membri del gruppo, ma qualche istante dopo si rivede dentro al treno traghetto. È come se la sua anima si fosse staccata dal corpo che è ancora lì sul mezzo di trasporto. Se notate, il treno sta attraversando un tunnel, un passaggio, che simboleggia appunto il momento del trapasso. La luce diminuisce e vediamo JK e Rap Monster che chiudono gli occhi e abbassano la testa nel tipico atteggiamento del lutto. Il fiammifero si spegne come le vite dei passeggeri del Sewol, ma ecco che si riaccende, compaiono anche gli altri membri e tutti si ritrovano sopra la pila di vestiti che adesso non è più negli abissi dell'oceano, ma raggiunge il cielo dove in genere tendiamo a immaginare le persone che ci hanno lasciati. A questo punto JK si risveglia e tutto il gruppo arriva a destinazione. Questo che state vedendo è un video realizzato in memoria delle vittime del Sewol che mi ha ricordato moltissimo la scena finale. Le scarpe appese ad un albero rappresentano qualcuno morto in circostanze tragiche e la solennità stessa della scena fa pensare che i ragazzi stiano porgendo il loro omaggio davanti a un monumento ai caduti. Ricordate le scarpe e i messaggi che vi ho mostrato? In questa possiamo leggere. Tesoro, un tuo amico ti ha comprato un bellissimo paio di scarpe. La tua mamma, tuo fratello e tua sorella ti stanno aspettando.
La scena trasmette un sentimento di memoria, solidarietà e conforto. Del resto l'intero video è studiato per dare questa sensazione. I colori sono tenui, morbidi, i luoghi sono liberi e aperti oppure chiusi ma accoglienti. L'atmosfera ispira una serenità pacata come la neve, inducendo anche il ricordo di dolci momenti passati, come la scena della festa di compleanno. I momenti che state vedendo adesso rappresentano infatti dei ricordi, perché sia Jin che Vi li fotografano per poterli riportare alla mente in futuro. L'insegna che vedete fa riferimento a questo libro, che parla di una festa dell'estate nella città utopica di Omelas, dove tutti vivono felici. Questa felicità però ha un prezzo. Un bambino deve vivere segregato in un luogo angusto, da solo e malnutrito, in una condizione che lo porterà presto alla morte. L'insegna in rosso, che significa al completo, ci fa riflettere su come il benessere nella nostra società sia riservato solo ad alcuni. Il significato del racconto di Omelas può essere paragonato a quello del film Snowpiercer, a cui sia il testo che il video di Spring Day fanno riferimento. Lo Snowpiercer è un treno che continua a muoversi attorno alla Terra, colpita da un nuvolare glaciale. Tutti gli uomini sopravvissuti si trovano su questo treno. I più ricchi vivono nei vagoni anteriori, mentre i più umili nelle ultime carrozze. I poveri sono continuamente oppressi dai ricchi, che arrivano a rapire alcuni dei loro bambini, e per questo organizzano una rivolta con lo scopo di arrivare alla testa del treno e prenderne possesso. Ma una volta arrivati, scoprono che, per poter funzionare, il motore ha bisogno che dei bambini sufficientemente piccoli si occupino della sua manutenzione in condizioni terribili. Nel video, Omelas sembra trovarsi simbolicamente all'interno del treno. Si tratta della rappresentazione dei vagoni riservati ai ricchi, che vivono sulle spalle dei poveri e dei bambini sfruttati. Entrambe le storie sono quindi un'allegoria delle società capitaliste attuali, dove chi ha il potere è disposto a sacrificare degli innocenti per il proprio tornaconto. Il che è esattamente quello che è accaduto con l'incidente del Sewol. Dopo la morte di ragazzini innocenti ci fu uno scarico di responsabilità e una ricerca di capri espiatori. E così i volontari accorsi in aiuto divennero responsabili di aver ostacolato operazioni esistenti. No. Furono inventate condizioni atmosferiche avverse alle immersioni e il governo fece persino in modo che la stampa dipingesse i familiari delle vittime come rivoluzionari affamati di soldi, nel tentativo di manipolare l'opinione pubblica contro di loro. Qui potete vedere come un giornalista stia fingendo di essere pressato dalla calca e come polizia e report stiano premendo sui manifestanti del tutto pacifici. La tragedia del Sewol e i nastri gialli sono per questo diventati un simbolo della lotta contro la corruzione del governo coreano. C'è un motivo per cui la Big Hit e BTS hanno scelto di affrontare questi temi proprio adesso. Negli ultimi mesi molti funzionari governativi e collaboratori della presidente sono stati arrestati per corruzione. Okay. La stessa parte è stata interrogata nel dicembre 2016 anche riguardo le sue responsabilità nella tragedia del Sewol, e questo 10 marzo è stata destituita dalla sua carica e arrestata. È stata inoltre scoperta l'esistenza di una lista nera governativa contenente i nomi di quasi 10.000 artisti che sono stati discriminati e censurati per aver espresso idee politiche di sinistra o mostrato solidarietà alle famiglie delle vittime del naufragio. Nella lista erano presenti anche i nomi del regista del film Snowpiercer assieme a uno degli attori principali, e questo ci spiega ulteriormente il riferimento a questo film nel video di Spring Day. Quelle che vedete sono le immagini delle proteste che sono avvenute in questi mesi a Seul. Le luci rappresentano la speranza nel futuro della Corea. Tutto il paese, nonché vari artisti, hanno fortemente espresso la loro opposizione al governo. Nello show che state vedendo, i rapper, al posto di sfidarsi tra loro, hanno attaccato all'unisono l'amministrazione Park, ricordando fra l'altro la tragedia del Sewol. Le parole di questo pezzo non vi ricordano un po' il testo di Spring Day?
Anche i BTS e la Big Hit non sono rimasti a guardare. No. Hanno segretamente donato 100 milioni di won, circa 80.000 euro, all'Organizzazione per la Verità e per una Società Più Sicura, creata dalle famiglie coinvolte nel naufragio del Sewol. Nonostante la stampa non fosse stata informata, dopo il comeback la notizia è venuta a galla. La Big Hit ha confermato la donazione, aggiungendo solo che i ragazzi ritenevano la questione un affare personale. Alla conferenza stampa dopo l'uscita dell'album, Rapmaster ha dichiarato che con i 4 brani di You Never Walk Alone, i BTS vogliono mostrare la speranza e la rinascita della gioventù che proviene dalla lotta e dalla disperazione. 우리들도 젊은 사람들도 그 한국 사회의 미래를 생각하고 그런 능력이 충분히 있다고 생각하고 앞으로 더 나은 그런 대한민국을 만들기 위해서 훨씬 그런 노력을 할 수 있다고 생각을 합니다. Ci sono molti simboli nei vestiti che indossano che rimandano a questi concetti. La tigre sulla maglia di V simboleggia la lotta, mentre l'ape, oltre ad essere un simbolo spesso associato alla rinascita come la farfalla e le fenici, è anche un simbolo di operosità e si presta bene a rappresentare i giovani coreani. Il cerebro sul maglione di Jimin rappresenta la memoria e il ricordo, e poi ci sono le ali, l'aereo, le piume. Si tratta quindi di un messaggio di speranza per la generazione che lotta affinché gli errori, la negligenza e la corruzione della società non debbano più ricadere su di esse e su coloro che verranno. Sono infatti proprio i giovani che stanno più soffrendo e pagando a causa dell'organizzazione sociale coreana. Non a caso il tasso di suicidi fra gli studenti di questa nazione è tra i più alti al mondo. Alle domande riguardo i riferimenti alla tragedia nel video di Spring Day, Rapmaster ha risposto: siamo piuttosto cauti nel parlare del naufragio del Sewol, ma credo che in quanto cittadini dello Stato dovremmo sentirci responsabili. Abbiamo donato perché volevamo aiutare il progetto. Dopo quello che vi ho mostrato, potete facilmente immaginare perché i ragazzi siano cauti. Ma Rapmaster ha anche detto che i BTS non resteranno in silenzio riguardo le ragionevoli questioni sociali e che contribuiranno a lottare contro questi problemi con la loro musica. Короче, жестко. Я охренел, что там тоже коррупция охрененная по уровню, но тем не менее их наказали. Махен, махен, махен. Ну жестко. Жестко, Вадик. Я в шоке, например, да? Я не думал, что настолько клип заморочен. Ну видишь, это не как бы к их общей вселенной, ну никак не относится. Она как бы идет обособленно к чего. Чисто к трагедии. Клип. Вместе с текстом, с посылом, и поэтому такая и музыка получилась ровная и самая такая, скажем так, без это волнений. Так это уже Северная Корея, не видно. Ну, чтобы так пытаться замять. Не, ну они могли бы спасать, просто спасать хотя бы. Могли, так а почему не спасали тогда? Что они, это вот, блин, их президент с этого всего имел? А чего он добивался? Непонятно. Ну и вопрос бабла, да? А, ну, в принципе, по да. Итогу. Там же был перевес, да, хотели больше урвать, а в итоге... 3 раза перевес охранить. Да, конечно, вот нам из Белоруссии это вот тему... Коррупции. Коррупции. Ну, это коррупция, вот, да? Как это всех сажают, даже тех, кто просто как бы выходит как, ну, с миром, соболезнования, тебя закрывают. Понимаем, осуждаем. Жестко. Так быть не должно. Ну я в шоке. Да. Я просто в шоке вообще, если честно. Ну, блин. Я удивился. Что такое может быть? Ну, там и там хоть, у них. Хочешь что-то и добавить? Ну а как бы это добавлять-то нечего. А что добавить? Пиздец, вот что можно добавить. Это лучше передает все. Тут без комментариев, по сути. Она все рассказала, все по полочкам расставила, то есть... Видео получилось информативным, все рассказало, все объяснило, все детали. То есть в этом плане BTS сказали все. Они опять показали, что они красавчики. Красавчики. Что они, блин, топчики. К народу, к людям, к нам, к вам, к нам, ко всем. Как я писал, пацаны с района соседнего, вот чисто вот, ну, свои пацаны. Вот, ну, душевные, вот там пивка с ними попить нормально было бы, да? Ну. Но их же ж нельзя. К сожалению. А в Сингапуре, интересно, есть коррупция? Я думаю, там-то нет. В Северной Корее есть коррупция? Или там сразу просто... Там вся страна на этом только и держится. На коррупции? Ну, в смысле... Я думаю, там как раз таки наоборот. Там просто нету и... Все боятся. То, что вся коррупция у Васи, у Ким Чен Ына. Какая у него коррупция? Он там... Просто все и всех имеет. Во, ну как, в масштабах своей страны. Дальше его не дают.
Короче, начали с веселенького, такие, эй, прикольная песенка. Так и как всегда, загруз, непонимание, сожаление. Такой прям комочек стоит. Да, комочек неприятный. Бо знакомая ситуация. Неприятная. Да. Вот такая была наша реакция. Ну, веселая, тире-грустная. Да. Так что ставь лайк, залетай в чатик Discord, ссылочки все в описании. Пишите на канал, да. Обязательно. Идем к 5000. Два уже есть. Да, всех с праздником BTS. Даже с таким грустным видосиком. Всем спасибо, всем пока.